Per acquistare i crediti FIFA a basso prezzo andate su fifacoinsland.com Con il codice GRANANAS avete l'8% di sconto Yo! Bene ragazzi, siamo i GRANANAS E questa è la finestra dei GRANANAS Porca puttana, è la sfida nuova, è una nuova challenge E torna dopo due settimane che non c'è stata Sì, infatti Ci siamo presi un po' di tre Intanto dico subito che se non facciamo 2000 like non facciamo una prossima sfida E la prossima sfida probabilmente è con un'ospite speciale Cioè con GODS FRAX Quindi una sfida con GODS FRAX 2500 perché 500 sì, forse anche 3000 diciamo, no? Però ci siamo insomma E quindi prossima sfida con FRAX Non vi spero niente, non vi spero Non vi spero E oggi questa sfida invece la svegliamo E in pratica ogni gol ci fichiamo due cubetti di ghiaccio in mezzo alle palle E non è... Ho deciso adesso di due E non è molto bella come cosa anche perché avrò le palle fragiche tutte ustionate dal ghiaccio Vabbè io mi prendo la Roma A essere o ma United United fa schifo E si comincia Campo di merda, olimpico Ma perché vanno le... Perché dopo un po' che non giochi a fiva vanno le enti i giocatori? Vanno lentissimi, non è che vanno le enti A presto palo Oh, ma... Perché gioca, ma he non è mai o lì Ah, ah, fai, ah Dai ro magnioli Oh... Che si va de rossi De rossi De rossi De gulo Cazzo De rossi Stato B il pallone ecco l'avvento di rossi di rossi se no il giro per l'occasione la prima volta oiettali il figlio la vera il ghiaccio tagliere eccolo qui quanto vuoi e 2 mamma b a baci per ancora ora ora no no ahahahah ahahahah addio me sta bruciando la palla porca troia vai così com'è bello bello da me sta palla scatta tutti gerbigno ancora ora tutti tutti ma non si è scelto questo ma che è? altri due dentro me ci è? le prego ma dai ma coccodon medaglio con questo prego grazie beh gioca subito dove vai? che cazzo? ancora totti ancora totti le faccio nero anzi le faccio piacciato ahahah non ridi non ridi porco duro si sta formando una pozza no a mezzo al culo ahahahahah ma cristo non si leva ahahah e dai ahah e dai beh beh c'è un po' non le porti da totti sei dislessico tanto addio ma cosa ha fatto? ma che ha fatto? grazie ma che ha fatto? ma che ha fatto? ma che ha fatto? ma che ha fatto? c'è? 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 guarda questi sono già appiccicati vai così vaffanculo vai vai mata mata te lo sei cagato non ce l'ho afferro non ci posso dire come fatta a cagare io sto bene in africa che che sta parlando? vaffanfa vaffanfa e per forza te lo metterai dentro il culo danni mandalo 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 no dai ma porco no dai ah c'è? ma no ahahahahahahahahahah ma no addio che ho detto? oh ma che cazzo stai a dire? oh ma che cazzo oh sbrigati ho capito ma sbrigati che tanto si deve sciogliere il ghiaccio vai ti lo sento io T'apposto? Sì, t'apposto. Sì, t'apposto. Siamo maggiori moroidi. Oh, my God. E' proprio capisco che volevo andare, amico, tu, un ritiro, quello che provava. Dai, così. Hai scoglioli challenge. Vai. Poi spiegheremo perché mi sono fatto mezza parte di attaccato a te, eh, però. Tana, eh, va. Oh, raga, comunque io non so più... Sto già un po' macchinoso, mi sto un po' preoccupata la partita, cioè. Sto preoccupato di le palle. Uh, guammata, guammata, guammata. Guammata, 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 guammata. Eccolo, l'altri due. Grigio il secret sera. Senti, mi dispiace, ci stanno trucchi. Sì, sì. Ah, finalmente ha provato qualcosa che ho provato anch'io. Eccolo. Via sta palla, oh, mi sto un ghiacciato. Vai, vai, l'hai messo in mezzo, ancora. Ma mi ha appena dià. Faccio che i mori, vai. Non voglio, non voglio. E' finita. Sono finita pure le palle mie. Mamma mia. Ok, finiamola così. No, è veramente tosta, eh. Oddio. Ho chiamato le sfide peggiori. Era meglio la sbobba. Sì, sì, sì. Comunque, perché finisce il chico, io 3 a 2. Un attimo, scusate. Sto tenendo due ghiacci qua. Non sono le palle, sono due ghiacci. Ah, come è messo. Comunque, ragazzi, come abbiamo detto, 2.500. Facciamo 3.000. Per vedere la prossima sfida che sarà con Ghostbusters. E noi vi diciamo bella. Ciao. Ciao. Sassura. Ciao